il percorso rosso già dalla discesa promette bene qua è dove lo scato di acciolo sporco la città è la prima cosa la città è la prima scatia e la prima scatia è la prima scatia è la prima scatia e se stesse è la prima scatia è una scatia è la scatia è la scatia a straccia cacchio fresca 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 Grazie.